allo ho la ragazza e ma tagliare legno di qui sp con zello e martex giusto giusto una ragazzina perchè modifico un attimo videocross io che basso basso mamma vabbè andiamo a dire aspetta aspetta non mi devo prendere il pugnale di frodo e il pugnale di froce qua qua si ma la motosega ce l'ho io andiamo io c'ho il ragazzino drogato che tira le granate voglio proprio vedere questo speriamo non mi crashi speriamo non mi crashi speriamo sfida la gimli e le legolas si si ok ci sta andiamo io guarda cosa preparo ti guarda cosa ti fa zio ma guarda no prepariamo le paniche della benza poi appena arrivano i ragazzi stama perfis e guarda entrato uno no era l'unione di cochi nico che c'ho babbro marlena min che già sono caduto bene mi pare che proprio non ci sia non ci sia sfida eh no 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 la sfida si fa ne ti ho fatto a sto mitraglion mitraglion che cazzo di là mi sa che sta arrivando troppo e ères vada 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 fair martex come crash eh si vabbè col mitraglione son s'u' più bravo guarda martex marco vada vai di lanciagrana cambiamon mitraglion lanciagrana oh charger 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 che la tos non guarda nessuno cosa sta succedendo io non sento cazzo quello che sta dicendo ciao cos'è eccolo là un giochino ma perchè non salta in aria come una granata da che dobbiamo andare al secondo wave dobbiamo salire lì è troppo figo colante dove dove obbiccio morto da solo morto saltando si dai sono fuori fuori cosa dammi il tema bicho bicho ma non è giusto così marco ma al centro c'è ancora tutta sta attrezzatura da fare esplodere però perchè guarda come una mamma aspetta aspetta la teniamo per dopo che diventa difficile spadino di frodo occhio occhio dietro c'è il charger sei una doggy marlano va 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 che c'è qua va va che c'è genio vicino a me c'è un pallo qui con la igiene marlano cipolle all'aria cipolle all'aria cipolle all'aria fatta volare fuori e son morto oh prendi un coso prendi un cazzo di defibrillatore di animali cioè il tank addosso gli sto andando con di motosega che è cipolle all'aria cipolle all'aria dai siamo su questo ponte proprio come ghimlo vabbè però poi si è fatto lanciare da haragorn giusto per ricordarselo si sto usando la spada di haragorn strada animale trattoponte sul ponte che sta per cedere sta per cedere finchiai proprio al volo no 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 lanter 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 aiutami aiutami è già fatto non vedo un pozzo fammi curare ah veloce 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 è sempre la storia chissi ma l'hanno rotto il ponte no fottiti fottiti trafottiti vai vado di spada su sto ponte su sto ponte da tradizione giudicata no la motosega ok ragazzi una bella molotov qua sotto così non sarebbe più nessuno io li sto picchiando col kit medico giacchi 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 bravo a god a posto foro bar cac dai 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 mettiti a queste che sto a queste e per te che facciano indesiderate butta qualche modo Eh sì, io sparò qua e lui mi viene a prendere I firecrackers I fireworks Boom, vai Ho visto una pietra che arrivava E ho visto un tank abbastanza incazzato E io lo sa che faccio Gli butto una bella molotov Prende una pellolina Incazzata anche di fuoco Bella così, raga, così mi piacete Così mi piace No, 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 non sei, ci penso io Ma questa stronta Guarda quanto stagliata Stagliata a capo Guarda se si raffredda sta cazzo di mitragliatura La mitragliatura Dai, esce la mitra Esce, esce il mitra Ok, arriva un tank Minchia, niente, è fuori uso proprio Se ne va No, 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 viene da me Non che se ne va Oh, andiamo verso Legolas Mi dice Mi è canalignata con qua Eh, un ultimo tank A sinistra, a sinistra Facciamoci pure quello Mi sa che non ce lo diciamo a fare No, no, me lo faccio da solo io, tranquillo Ma che cazzo vuoi, fatti cazzo toito Mi sa che tu non ci fai niente perché questo qua ce la con me proprio No Non è questo il giorno E che è un altro, un altro Sì, questo è proprio il giorno che è diverso Sì, ma gli amici nostri proprio se la grattano Delirio, al mare Gangello continua a essere fuori corso No, questo era fattibile Sennò non venivano quei due answer di merda Ma due secondi Grazie